canto così a cappella io sono Ronnie Rappogno Polverigi canto così a cappella di piccolo pescettino di uomo di soli debut canzone che mi dice sarebbe meravigliosa senza musica e non ricordando benissimo le parole l'incontro l'incontro l'angente mi ha sempre a telefonare quando mamma che sa di pioggia la ventiquattro ore per tutti nel coniere della sera ne vai e vieni di una cameriera ma perché ogni giorno viene sera Dio delle città e dell'immensità sa vero che ci sei lei è raggiato più di noi vediamo se si può imparare questa vita e magari un po' cambiarla prima che ci cambi lei vediamo se si può parciamone come siamo senza violentarci più con le veloci e le gelosie perché questa vita sta che è steso l'uomo oppure fa l'amore grazie a voi tutti grazie a voi